nel cuore di un piccolo borgo, tra le colline dove il vento sussurra preghiere, nacque un bambino con il fuoco della fede nel petto. Crescendo, sentì il richiamo della povertà e della carità e decise di consacrare la vita a chi soffriva. Indossò il saio e partì per portare conforto ai prigionieri e ai dimenticati. Un giorno spinse il passo fino alla grande città dove regnava il sultano. Desiderava parlargli, raccontargli dell'amore che non conosce confini. Ma il sogno si spezzò sotto il peso delle catene. Vennero le guardie, lo strapparono dalla strada e lo condannarono per la sua audacia. Lo legarono a una croce, sospeso per una mano e un piede. Il dolore scavò dentro la carne, il sangue scese come un fiume rosso. La notte lo avvolse nel suo mantello freddo, ma non portò via la sua speranza. Nel silenzio della sofferenza, qualcosa di straordinario accadde. Forse fu una luce, forse un soffio d'aria calda nel gelo. Nessuno seppe spiegare come il corpo non cedette, come le ferite si richiusero senza lasciare spazio alla morte. Persino il sultano si fermò, stupito da quella resistenza impossibile. Forse vide in quegli occhi qualcosa di più grande della paura. Forse sentì la voce di un altro. Non lo condannarono alla morte, ma lo spinsero lontano, oltre le mura della città, lontano dal palazzo, lontano dal trono. Tornò in patria, senza odio nel cuore, senza rimpianto nel respiro. Riprese il cammino tra i vicoli e le campagne, parlò ai poveri, asciugò lacrime, offrì pane e parole di speranza. Le sue mani sfiorarono le piaghe del mondo con la stessa dolcezza con cui un padre accarezza il figlio. Venne il giorno in cui il corpo si piegò sotto un male feroce. Il dolore non lo spaventò, lo accolse come un compagno di viaggio. Sul letto di sofferenza non cercò sollievo nella fuga, ma nell'abbraccio del crocifisso che stringeva al petto. Non volle catene per fermare il tremore, non chiese aiuto per alleviare il tormento. Accettò il suo destino con la stessa forza con cui aveva accettato la missione. La vita lasciò il corpo, ma non il cuore di chi lo aveva amato. La sua storia non si spense nel silenzio, ma continuò a brillare nel ricordo di chi, come lui, voleva amare senza paura, senza confini, senza misura. E ancora oggi, quando il vento sfiora le colline, sembra portare con sé l'eco di quella voce che parlava d'amore anche nel dolore.